La prova del fuoco Non vuol dire che Morgana ci ha teso una tracola Accidenti, ci siamo cascati per colpa di TJ È vero, TJ ha un brutto carattere, ma non può essersi alleato con Zenda Siamo comunque in mezzo ai guai, non abbiamo neanche avuto il tempo di recuperare gli elementi Ehi, non mi sembra il caso di tremare di paura Io non ho paura, ho freddo Sono allergico all'acqua Lucy ha perso il raffreddore Si dice preso, Pagui Venite a vedere Cosa? Ha detto vendete, vendete Don'è il momento di scazzare? L'oasi di Morgana è impossibile da raggiungere Io non vado d'accordo con gli scorpioni, sono pesce ascendente cancro Sono nella mia oasi Zenda Quando avrò riattivato la barriera di magia sarà ristrappola È troppo presto per cantare vittoria Gli elementi sono ancora in mano di TJ Come io pensavo... Morgana recupera gli elementi magici o sarà stato tutto inutile Perché accontentarsi di qualche spicciolo con la magia posso diventare il padrone dell'universo Diventerò re! Non ho che dico imperatore! No, molto di più! Molto di più! Oh, mi sono dimenticato di inserire il pilota automatico! Questi congegni elettronici mi fanno impazzire Prima quella seratura E adesso la globosfera Per fortuna posso manovrarla dal laboratorio grazie alle cellule fotoelettriche poste all'interno della navetta Dunque, vediamo Oh no, la globosfera è appesantita Meglio alleggerirla un po' Missione compiuta! Ora devo trovare prezzemolo! Oh oh, è arrivato il momento di cambiare il joystick Prezzemolo, sei sicuro di voler andare da solo? Se vogliamo sorprendere Morgana, questo è l'unico modo Voi due spostatevi su quelle dune e tenetevi pronti ad agire Ci vediamo! Tranquillo, ti teniamo d'orecchio! Si dice, ti teniamo d'occhio A presto! Bene, e adesso dividiamoci Ognuno al suo posto Aurora usa la magia Muslivo la veloce Solo io sono un bersagliere facile Aiuto! Sto scomparendo! L'oasi è scomparsa Sapevo di essere un manga Si dice mago, c'è trolla Ma che strano, è sparito tutto Questo cono ha funzionato in maniera anomala Dovevo diventare invisibile Invece è sparito tutto il resto Via! Speriamo che almeno questo funzioni Ridanni gli alimenti, va bene! Era solo un'apparizione Però la piramide crea effetti speciali Niente male Cosa? Oh, un'altra apparizione Non sono un'apparizione Io dovrei andare un attimo No, dobbiamo Finalmente gli elementi saranno miei Presi Dammeli, sono miei Non li avrai mai Questo lo vedremo Molla ti ha detto Molla! No, no, no Lo prendo, io lo prendo Appena un attimo Ti trasformi in raspo Guardate Dobbiamo aiutare Non puoi competere con me No Oh, no Ah, preso Cambiamo gioco, per favore Hai ragione, Pagui Così non aiutiamo, prezzemolo Questo aggeggio non ha funzionato di nuovo Maledizione, sono io che devo sparire Basta, mi sono stancato Devo scomparire al più presto Mi raggiungerà Troppo tardi Non è ancora finita È andata Questi sono miei e li voglio Dammeli Ho vinto Cavala del tasso, diventa di tasso Bravissimo, prezzemolo Adesso che abbiamo i tre elementi Non resta che trovare la sfera magica È il momento di agire Non per me, sono troppo raffreddata Va bene, Musli resterà qui Pagui Portami alla tenta di Morgana Ora è troppo occupata per badare a noi Sono qua Lo spuscherai Siamo quasi arrivati Non posso A mutilare Vorrei dire atterrare, Pagui Ma non preoccuparti, ci penso io Salto giù e vado a cercare la sfera magica Ok Sono sfacciato Si dice sfacciato Per lui Beh, allora Che luogo inquietante Un arredamento dei gusti discutibili, direi Bene Per il momento sembra non ci siano problemi Chissà dove può tenere nascosta la sfera magica una strega Ah, ci sono Può camuffarla in una sfera di cristallo Sì, sì, è lei, lo sento È un modello troppo vecchio Ma che mi importa? Non è certo la sfera magica che mi serve Eppure deve essere qui E quello cos'è? Eccola No, è soltanto una noce di cocco Stavolta non hai scappo Addio, principessa Oh sì, questo sì che è un joystick serio Adesso piloterò alla grande E vai Oh, che cos'è? Oh, la globosfera è tornata Oh Se tu non riuscissi a prenderla No Ok, adesso devo entrare Non posso crederci Mi è sfoggeta Ce l'ho fatta Ora devo controllarla Ed ora noi due, piccola Morgana Quel drago è maledetto Sto male, sto veramente male Oh Ora sì che sto veramente, veramente male Lasciami, basta, mi orrendo Soffro di verticili Ti accontento subito Buon viaggio! Allora, come ti senti, Musly? Oh, raffreddore Ah, c'ho sto male Oh, mi dispiace tanto, Musly Tieni, soffiati il naso Sono proprio nei pasticci Aurora e Pagui sono scomparsi E tu hai il raffreddore Accidenti, Musly E questo che cos'è? È il mio raffreddore È una mappa Una mappa del mio raffreddore? Ma no, Musly Questo è un mistero E dobbiamo scoprirlo E dobbiamo scoprirlo E dobbiamo scoprirlo E dobbiamo scoprirlo